La doppia albireo si trova nella costellazione del cigno. Le due componenti possono essere risolte anche con il binocolo. La stella primaria con magnitudine 3,2 ha una colore giallo-oro, invece la componente più debole con magnitudine 4,7 ha un colore azzurro. La doppia se osservata con grossi diametri restituisce una differenza di colore molto marcata. E' sadista 410 anni luce e tra le due stelle ci starebbero tranquillamente 73 sistemi solari allineati. Anche se tra le stelle, a causa della propria distanza reciproca, ad oggi non si è osservato nessuno spostamento, si suppone che le stelle siano legate gravitazionalmente a causa del loro medesimo muoto proprio. La primaria di albireo a sua volta è una binaria constatata solo spettroscopicamente, in quanto non separabili con telescopi.